tuo nome innalzerò glorioso. Nessuno è come te. Tu regnerai, tu regnerai per sempre e sempre. e tu vivrai. Il tuo amor sarà per sempre e sempre, non cambi mai. Griderò, griderò perché buono sei, canterò, canterò, Cristo è il Signore. Dichiarerò, nessuno è come te. Griderò, griderò perché buono sei, canterò, canterò, Cristo è il Signore. Dichiarerò, nessuno è come te. Glorioso, la Chiesa. Glorioso. Noi gridiamo, Cristo ti loderò, il tuo nome innalzerò glorioso. Nessuno è come te. Tu regnerai, Chiesa, e tu vivrai. Il tuo amor sarà Per sempre e sempre. non cambi mai. Griderò, griderò perché buono sei, canterò, canterò, Cristo è il Signore. Dichiarerò, nessuno è come te. Griderò, griderò perché buono sei, canterò, canterò, Cristo è il Signore. Dichiarerò, nessuno è come te. Glorioso. Noi cantiamo glorioso. Noi gridiamo, Cristo ti loderò, il tuo nome innalzerò glorioso. Nessuno è come te. Alleluia. Nessuno è come te. Oh. Alleluia, tu puoi fare un applauso più forte al Signore. Celebri il nome del Signore. Dichiari che nessuno è come Lui e che tu sei venuta qua, e tu sei venuto qua per celebrare questo nome. Amen? Avete visto che noi non abbiamo i proiettori oggi, quindi oggi potete chiudere i vostri occhi e adorare il Signore senza guardare. Potete alzare le vostre mani, potete inginocchiarvi, potete adorare il Signore nel modo più stravagante che riuscite a farlo. E questa sera ti invito ad alzare la tua mano e a pregare. Ti invito a parlare con il Signore, ti invito a dire al Signore cosa è che tu sei venuto a fare qua. Padre, noi siamo qua, Signore, questa sera, Signore, con le nostre mani alzate, Signore, perché noi vogliamo adorare il tuo nome. Noi vorremmo rendere a te la nostra adorazione. Noi vogliamo ingrandire il tuo nome, Signore, perché il tuo nome è l'unico che è degno di essere esaltato. Il tuo nome è l'unico che è degno di essere innalzato, Gesù. Signore, che questo momento, che questo adorarti non sia soltanto un momento, Signore, banale nella nostra vita, dove noi ci raduniamo,
trono, ma che sia qualcosa di straordinario, dove il tuo nome sia glorificato, dove la tua presenza sia sentita in mezzo a noi, dove, Signore, noi possiamo ascoltare la tua voce, dove noi possiamo vivere esperienze straordinarie alla tua presenza, Gesù. Degno è il tuo nome, Gesù, e per questo noi siamo qui per adorarti, Gesù, onorarti, Signore, il tuo santo e benedetto nome, Gesù. Amen. Alleluia. Noi siamo qua per dichiarare che il tuo nome è degno, che non c'è altro nome se non il nome di Gesù Cristo, colui che vive, che regna in eterno. Noi innalziamo il tuo nome, Gesù, perché degno è il tuo nome. Tu meriti ogni lode, meriti la nostra adorazione, e noi siamo qui per esaltare questo bellissimo nome. La mia croce hai preso perché potessi vivere nella tua libertà. Ora appartengo a te e canterò della tua bontà per sempre. Chiariamo degno. Degno è il tuo nome, Gesù, meriti ogni lode. Degno è il tuo nome, degno è il tuo nome, Gesù, meriti ogni lode. Degno è il tuo nome. La mia vergogna hai preso, la mia vergogna hai preso, mi meraviglio nel tuo infinito amore. La grazia tua non finirà e canterò della tua bontà per sempre. Degno è il tuo nome, Gesù, meriti ogni lode. Degno è il tuo nome, degno è il tuo nome, Gesù, meriti ogni lode. Dichiara degno, degno è il tuo nome, Gesù, meriti ogni lode. Degno è il tuo nome, degno è il tuo nome, Gesù, meriti ogni lode. Degno è il tuo nome. Noi innalziamo il tuo nome, mentre la tua gloria scende qui, il tuo nome è esaltato ora nei cieli attraverso la nostra adorazione. Riempi questo luogo, Gesù. Sei esaltato ora nei cieli, mentre la tua gloria scende qui. Santo, santo, noi dichiariamo degno, degno è l'agnello. Si è esaltato ora nei cieli, mentre la tua gloria è qui. Solo tu, Gesù, sei degno, nome sopra ogni nome. Si è esaltato ora nei cieli, mentre la tua gloria è qui.
solo tu, Gesù, sei degno. Degno è il tuo nome, Gesù, meriti ogni lode. Degno è il tuo nome, Gesù, meriti ogni lode. Degno è il tuo nome, dichiara degno. Degno è il tuo nome, Gesù, meriti ogni lode. Degno è il tuo nome, degno è il tuo nome, Gesù, meriti ogni lode. Degno è il tuo nome, dichiara ancora. Degno è il tuo nome, Gesù, meriti ogni lode. Degno è il tuo nome, meriti ogni lode. Degno è il tuo Gesù, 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 degno sei. Gesù, È il più alto il tuo nome, è il più grande il tuo nome, è al di sopra di tutto. I troni e i domini, i governi e poteri, il tuo nome è al di sopra di tutto. Il tuo nome è più alto, il tuo nome è più grande, il tuo nome è al di sopra di tutto. Sopra i troni e i domini, i governi e poteri, il tuo nome è al di sopra di tutto. Il tuo nome è più alto, il tuo nome è il più grande, il tuo nome. Dichiara che il suo nome è al di sopra di tutto, sopra i troni e i domini, i domini, governi e poteri, il tuo nome è al di sopra di tutto. Ancora una volta dichiara che il suo nome è. Il tuo nome è più alto, il tuo nome è il più grande, il tuo nome è al di sopra di tutto. I troni e i domini, governi e poteri,
sempre sai. Chiari questo. Santo, Santo, tu sempre sarai. Santo, Santo, per sempre sarai. Solo tu sempre sarai. Santo per sempre. Per sempre alzato, per sempre adorato, per sempre lui ha vinto, risuscitò, per sempre innalzato, per sempre adorato è, per sempre risuscitò, insieme dichiariamo per sempre innalzato, per sempre adorato, Per sempre lui ha vinto, risuscitò.
per sempre regnerà. Oh, tu hai il regno, tu hai la gloria, sopra ogni nome sono tu sei. La morte ha vinto, il cielo hai strappato, la tomba vuota adesso è il cielo che adora, proclama la tua gloria, perché risuscitasti vivo sei invincibile, inigualabile, ora e per sempre regnerai. Tu hai il regno, tu hai la gloria, sopra ogni nome sono tu sei. Puoi dichiarare questo? La morte ha il velo, la tomba vuota, il cielo ti adora, proclama, perché risuscitasti, sei invincibile, tu sei invincibile, inigualabile, ora e per sempre regnerai. Tu hai il regno, tu hai la gloria, sopra ogni nome solo tu sei. Ma che nome bellissimo, ma che nome bellissimo, il nome di Gesù mio Dio. Ma che nome bellissimo, nulla è pari a te, ma che nome bellissimo, nome. Ancora una volta dichiari questo nome, ma che nome bellissimo, ma che nome bellissimo, nome mio Dio. Ma che nome bellissimo, nulla è pari a te, che nome bellissimo, nome dice. Alza la tua mano così e comincia a dichiarare il nome di Gesù. Tu sai la potenza che c'è il nome di Gesù, tu sai cos'è che Gesù può fare nella tua vita, tu sai ciò che Dio può trasformare nella tua vita. Colui che ha fatto una volta fa ancora e farà ancora, farà ancora, farà ancora, perché Lui non ha cambiato. Il suo nome c'è potenza, il suo nome c'è potere. Il nome di Gesù è quello che trasforma vita, il nome di Gesù è quello che guarisce. Se tu credi oggi stesso, tu potrai vivere una restaurazione nella tua vita. Se tu credi oggi stesso, tu puoi vivere una guarigione nella tua vita. Se tu credi oggi stesso, tu puoi ricevere qualcosa di molto, molto, molto straordinario nella tua vita. Se tu credi in questo nome, Gesù al di sopra di ogni altro nome, Gesù invincibile, ineguagliabile, nessun nome si è pari al suo nome. Tu credi in questo nome, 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 ti credi in questo nome. Ti invito a cominciare a dire Gesù, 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 in nome di Gesù. E noi canteremo questo nome in questo momento, noi dichiareremo questo nome, il nome per cui noi siamo riuniti qua, il nome per cui noi siamo arrivati qua, il nome perché noi oggi abbiamo una famiglia sotto la protezione di Dio, è il nome di Gesù, colui che ha donato la sua vita per noi. Gesù, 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 cantiamo
Efesi 2, dal versetto 5 in avanti, dice così: che abiti in voi lo stesso sentimento che è stato in Cristo Gesù, il quale, pur essendo in forma di Dio, non considerò l'essere uguale a Dio qualcosa a cui aggrapparsi gelosamente, ma svuotò se stesso, prendendo forma di servo, divenendo simile agli uomini. Trovato esteriormente come un uomo, umiliò se stesso, facendosi obbediente fino alla morte e alla morte di croce. Perciò Dio lo ha sovranamente innalzato e gli ha dato un nome al di sopra di ogni altro nome, affinché nel nome di Gesù si pieghi ogni ginocchio, nei cieli, sulla terra e sottoterra, e ogni lingua confessi che Gesù Cristo è il Signore, alla gloria di Dio Padre. Amen. Questo è il nome al di sopra di ogni altro nome. Questo è il nome che puoi invocare quando ti senti da solo. Questo è il nome che puoi invocare quando ti senti triste. Questo è il nome che puoi invocare in mezzo alla prova, in mezzo all'afflizione. Questo è il nome che sei venuto a cercare in questo luogo questa sera. Gesù Cristo, Figlio di Dio, il proprio Dio, il nostro Salvatore, il nostro Redentore, colui che è salito su quella croce, vincendo la morte, aprendoci la porta verso il cielo. Che sia glorificato in mezzo alla Chiesa il nome di Gesù, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. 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 Glorifica Dio, glorifica Gesù. È per questo che siamo qua, per alzare a Lui la nostra migliore adorazione, un profumo di odore soave che salga verso di Lui, che possa riempire i cieli, che possa riempire il suo trono. Siamo qua per questo, invocare, esclamare il nome di Gesù, Signore della nostra vita, Signore dei nostri giorni, Signore su questa Chiesa. L'unico degno di ogni lode, di ogni onore, l'unico degno della gloria che noi possiamo dargli da questa terra. Che gioia per me tornare nella mia casa. È da 2 settimane ormai che sono assente dalla chiesa. Sono stato in molte altre chiese, potete sedervi per piacere. Sono stato in molte altre chiese in queste 2 settimane, a Londra, a Napoli, in giro per il mondo. Ma ciò che si vive qua dentro non si vive in altri luoghi. Per me questo posto è un posto che è unico, che è speciale, che ho dentro il cuore,
e la presenza di Dio qua si sente in un modo reale. Spero che tutti quanti voi siate riusciti a riempirvi di questa presenza in questi primi minuti di questa serata. Amen. Pace a tutti, ben ritrovati. Vedo anche alcune persone nuove questa sera. Non so se magari siete venuti in queste ultime 2 settimane che io non c'ero, ma è un piacere avervi qua e possiate sentire sempre questa presenza che abbiamo sentito in questi primi minuti, non soltanto oggi, ma che questa presenza possa accompagnarvi nelle vostre case. Se è la prima volta che siete qua, non so se avete preso il QR code là dietro, ma fate una foto, rispondete a quelle 2 o 3 domande, dopo ci sarà anche un regalino là ad aspettarvi all'uscita. Dobbiamo dare qualche avvisi per queste settimane, senza il telone, quindi dovrò ricordarmeli a memoria. Primo avviso cosa potrebbe essere? Primo avviso potrebbe essere il rifugio Be Brave. Così cominciamo già con un po' di animo. Glória a Dio. Hoje non abbiamo i banner, immaginatelo qua dietro. Ma chi non si è iscritto ancora, abbiamo già tante persone iscritte e stiamo aspettando che le persone della nostra chiesa si iscrivano per aprire per qualcun altro che viene da fuori. C'è già 2 o 3 persone da fuori perché è stato passato il link e si sono iscritti, ma c'è ancora posto per iscriverti. Sarà dal 23 al 25, sì? 23 al 25 di ottobre. Comincerà giovedì mattina, inizieremo già di mattina alle 10 di mattina, sarà la prima sessione, quindi dovete prepararvi per partire molto presto. Non ci sarà la colazione quel giorno, ma ci sarà già direttamente la prima sessione e torneremo sabato dopo mezzogiorno, dopo aver mangiato, quindi le mamme che hanno i bambini che si allattano al seno, che non possono lasciare, possono portarli lì insieme. Ci saranno già 2 bambini piccoli. E anche il vostro sarà benvenuto. Faremo una grande festa di bambini. Sarà bellissimo, sarà un tempo veramente di rinnovo. Io quando vado lì veramente è un tempo di guadagnare forza, rinnovare le forze, e so che Dio farà qualcosa di veramente straordinario, perché la direzione che Dio sta dando per questo rifugio è qualcosa che veramente mi fa già piangere quando le stiamo già preparando. So che Dio farà qualcosa di molto bello. Quindi iscrivetevi il più velocemente possibile. La sorella che sta prendendo i soldi, tutte queste cose non è qua, ma se vi iscrivete nel link c'è tutte le informazioni e c'è anche il l'IBAN lì, perché potete pagare direttamente con l'IBAN, o dopo c'è il numero della sorella che oggi è in ferie, potete parlare con lei e vi darà tutte le informazioni. Amen? Amen? Amen. Prossimo avviso è i nostri in casa. Mercoledì abbiamo i nostri in casa, i nostri incontri familiari, i nostri piccoli gruppi, cellule, non so come siete abituati a chiamarle, nelle solite zone che oggi non potrete vedere dietro di me, ma ormai già le conoscete, le zone che abbiamo. C'è Saval, Ronco all'Adige, poi aiutatemi, li sapete voi ma io non li so, Bussolengo, Porto San Pancrazio che ritorna questa settimana, Goia è ritornata, quindi ritorna anche lì in casa Porto San Pancrazio. Casteldazzano è fermo per il momento, sono spostati al Saval, li abbiamo detti tutti, vero? Sì, però attenzione, perché oggi vi presentiamo una grandissima novità. Rullo di tamburi. Apriremo questa settimana un altro in casa. Dopo un anno che stiamo facendoli in casa è arrivato il momento di moltiplicare e per la prima volta moltiplicheremo uno dei nostri in casa, che è quello di Bussolengo, della nostra zona del lago, che si sdoppierà, e apriremo quindi un nuovo in casa nella zona di Caprino Veronese.
Molto bene, molto bene. E vorrei con gioia invitare qua i nostri leader di Caprino Veronese. Prego, forza, forza Sandra, senza paura. Vieni Fabio, su. Che presenteranno velocemente loro in casa. Amen. Pace a tutti, si sente bene? Amen, no. Come dice Giacomo, è sempre una grande fonte di nervosismo, no? Sedere sul pulpito, 2 ore che mi studio cosa dire, cosa non dire, però amen. E come ha detto il pastore, apriamo questo in casa, lì a Caprino. Siamo felicissimi, sia io che mia mamma, veramente ringraziamo tantissimo Dio per questa opportunità, no? Per questa fiducia che ci ha dato, ringraziamo anche i pastori. E noi abbiamo ricevuto questa notizia, no? Questa novità con grande gioia, no? Ma è una gioia anche con una grande consapevolezza. Perché aprire un culto in casa non è uno scherzo, non è un qualcosa che si fa perché ce lo dice il pastore, perché è un qualcosa che veramente nasce nel nostro cuore, no? L'opera di Dio è una cosa che nasce nel nostro cuore, che Dio pianta in noi, quindi noi siamo veramente felici e consapevoli, no? di aprire questo nuovo punto in casa. E passiamo al nome del culto in casa, e dopo un po' di preghiere, dopo aver parlato sia io che mia mamma, abbiamo deciso di dare a questo culto in casa il nome Manaim. E Manaim è un termine ebraico che noi troviamo nella Bibbia per la prima volta in Genesi 32:2. Noi vediamo che Giacobbe, non Giobbe, che mi sbaglio sempre, Giobbe, Giacobbe, mi sbaglio sempre, no? È Giacobbe che sta passando, no? Sta marciando con le sue mogli, con le sue cose, e ad un certo punto gli appaiono degli angeli, no? Se avete pure le Bibbie potete leggere. Ma nel verso 2 dice che gli appaiono questi angeli e Giacobbe dà un nome a quel luogo e dà quel nome Manaim. Dice questo è l'accampamento di Dio. Manaim in sé ha 2 significati, un significato letterario e un significato spirituale. Letteralmente Manaim vuol dire 2 accampamenti, ma quello che ci parla di più ai nostri cuori è il significato spirituale, no? Come ha detto Giacobbe, come cita la Bibbia, quel luogo era l'accampamento di Dio. L'accampamento è il luogo dove il soldato, no, si riposa e si allena. Noi sappiamo che noi tutti i giorni siamo in guerra. Il mondo spirituale è un mondo che non riposa, un mondo che va avanti 24 ore su 24, no? E noi siamo costantemente in guerra. E quello che noi vogliamo, il nostro desiderio è che là a casa, quel mercoledì sera, che c'è una volta ogni 2 settimane, possa essere un luogo dove i soldati di Cristo possano riposare, incontrare il generale e recuperare le forze per poi uscire al combattimento, no? Perché noi sappiamo che la vita del cristiano non è solo andare in chiesa, diciamo che andare in chiesa è la base, no? La vera vita del cristiano sta là fuori. Quando noi mettiamo piede fuori da queste mura comincia la vera vita del cristiano, dove noi siamo messi alla prova, dove noi subiamo problemi, tentazioni. Quindi che veramente il nostro desiderio, che il nostro luogo, il nostro culto in casa, il nostro Manaim possa essere un luogo dove le persone vengano ricaricate, dove noi tutti possiamo riconnetterci e recuperare le forze con Dio. Amen. Abitanti di Caprino e dintorni, mercoledì sera alle 8 l'appuntamento è a casa di Sandra, di Fabio, nei vostri 2 accampamenti del Manaim. Possiamo fare, vi chiedo di alzarvi in piedi, vorrei fare una preghiera per consacrare questi nuovi leader di in casa. Sappiamo che oggi la nostra chiesa è una chiesa con questa visione, non possiamo restare fermi al culto del sabato dentro queste mura, ma sappiamo che la nostra missione è anche là fuori, e sappiamo che nelle case c'è un tempo a tavola che è insostituibile. È un tempo di apprendimento, è un tempo di presenza di Dio, è un tempo di comunione in cui veramente possiamo vivere quell'essere uno in Cristo che tanto predichiamo come Chiesa. Quindi partecipate ai culti in casa, vivete questa esperienza così come Dio vuole che noi facciamo. Veniamo il sabato nel culto, ma durante le settimane impariamo a spezzare il pane insieme tra fratelli. Amen. Preghiamo per Sandra, preghiamo per Fabio. Padre, nel nome di Gesù, in questo momento, Signore, mettiamo davanti a Te questa famiglia, Signore. Sandra, Fabio, una famiglia che Tu hai incaricato e istituito
con questa responsabilità molto grande di condurre il tuo popolo, di pascere il tuo gregge, la tua chiesa là in quella zona di Caprino oggi e chissà domani quello che tu hai preparato davanti a loro. Signore, noi crediamo che tu li hai rivestiti con doni spirituali, hai fatto crescere in loro il frutto dello Spirito, li hai preparati, li hai fatti maturare alla tua presenza affinché potessero essere adatti a compiere questa missione. Ma più di tutto, Signore, sappiamo che il tuo Spirito, sappiamo che la tua unzione deve essere con loro. Per questo questa sera, Signore, come Chiesa chiediamo un versamento speciale del tuo olio, della tua unzione su questa casa, su questi leader, affinché potranno condurre bene, nel miglior modo possibile, la tua Chiesa sempre e sempre nei tuoi cammini, nelle tue vie. Nel nome di Gesù, Signore, benedici Sandra, benedici Fabio, benedici il loro in casa e ogni persona che parteciperà, sapendo che potranno vivere esperienze sovrannaturali di trasformazione, di rinnovo e di comunione in quella casa, guidati da loro. Per questo noi ti preghiamo, Signore, nel nome di Gesù. Amen. Amen. Molto bene. Abbiamo un'altra cosa molto speciale questa sera, oggi, serata delle cose speciali. Rullo di tamburi. Ok. Dobbiamo presentare un'altra persona oggi alla Chiesa, un'altra leader della Chiesa che comincerà ufficialmente da oggi a assumere un incarico di leadership all'interno della nostra B-Church. Con grande gioia vogliamo invitare qua sul palco, sul pulpito, la nostra sorella Raissa. Amém. Allora, cosa pensate che farà la Raissa? Sarà la leader della regia. Amém. Un anno fa Dio ha messo nel mio cuore un progetto con i bambini e noi non avevamo delle sale disponibili per i bambini e non ci riuscivamo a fare quello che volevamo. Era difficile per loro stare in questa sala qua perché non riusciva a concentrarsi, perché c'era tanto rumore, perché si sentiva la lode lì dentro. E Dio ha messo nel mio cuore un culto per i bambini come il nostro B-Kids. E un anno fa noi abbiamo cominciato questo progetto, il progetto dei B-Kids. Abbiamo cominciato con le prove, provando come saremmo riusciti a farlo, ma Dio ha benedetto grandiosamente questo progetto, perché era un progetto del cuore di Dio. I nostri bambini sono il ministero più importante di questa Chiesa. I nostri bambini sono i missionari più grandi di questa Chiesa, sono quelli che portano più persone in questa Chiesa. Tanti di voi siete stati portati, siete qua perché i vostri bambini amano la Chiesa dei bambini. E quindi questo è una vittoria che noi possiamo rallegrarci nel Signore, che i nostri bambini amano di stare alla presenza del Signore. E un anno fa, quando abbiamo cominciato questo progetto, ho cominciato a pregare, perché io non potevo gestire un altro ministero, perché ne avevo già tante cose da fare. Ma per ogni persona che io pregavo, il Signore mi diceva, non mi dava la certezza, non mi dava la conferma. E un giorno la Vanessa, la moglie di Gilson, non so se c'è qua, c'è Gilson qua? C'è Gilson? Conoscete la Vanessa? Lei ha detto, guarda, io ho sognato con i nuovi leaders chiamo anche, dov'è Marcos, Vinicius? Vieni qua, Marcos, Vinicius. Filho di pastore, ha paura del pulpito? Lei ha detto, guarda, io ho sognato che arrivavano 2 persone che avrebbero lavorato con i bambini, ma non era nessuno che io conoscevo. E allora io sono rimasta con quella certezza nel mio cuore, perché Dio ha confermato quello. E dopo 2 mesi loro sono arrivati in chiesa, ma io non conoscevo, noi aspettiamo tanto per conoscere le persone e sapere chi sono. E 2 mesi fa, più o meno, siamo andati a casa della Raissa, loro sono qua da quasi un anno in chiesa.
Siamo andati a casa di Larissa e ho scoperto che lei ha già lavorato tanto con i bambini. In Brasile faceva la pedagoga come lavoro, faceva anche la maestra dei bambini e aveva tanti progetti, tante idee. Anche se lei non era una leader, lei mi diceva, pastora, possiamo fare questo. Non faceva neanche la maestra dei bambini e mi ha dato tantissime idee. Allora il Signore ha messo una gioia nel mio cuore, una conferma nel mio cuore. Perché? Perché questo progetto necessita di tanto impegno. Abbiamo parlato con lei, non è facile. E suo marito anche è un musicista, aiuterà anche in tutto quello che c'è da aiutare. Sono una coppia che lavoreranno e guideranno le maestre dei nostri bambini. Saranno sempre in contatto con noi, perché quest'opera, l'anno scorso, quando abbiamo cominciato questo progetto, non avevamo 15 bambini. Oggi ne abbiamo 40 bambini, solo nostri. Non sono, i visitanti dopo che arrivano sono ancora in più, ma solo i nostri bambini, abbiamo 40 bambini oggi. E questo è per la gloria di Dio. Questo io so che Dio farà ancora di più. Tra un po' noi scambieremo i tempi, andiamo di là e loro vengono di qua. Amém? Io so che Dio farà grandi cose. Andiamo in un altro posto, questa sarà la chiesa dei bambini. Meglio così, vero? Amém? Quindi vogliamo presentarvi la Raissa e Marcos Vinícius Marcos, per guidare questo tempo. E quando vengono a parlare con voi, sapete già che sono i leader che prendono cura della nostra chiesa dei bambini. Amém? Amen. Ci alziamo di nuovo in piedi, facciamo un'altra preghiera, va bene? Certamente, facciamo parlare anche lei. Veloce. Mio italiano è sbagliato, scusa. Sono molto contenta con questo tempo che Dio deve fare. Dio già fare meraviglia in B-Kids. Credo che Dio c'è una grande cosa per fare per i nostri bambini. Chiedo a tutta la Chiesa e ogni giorno fare una preghiera per tutte le maestre e per bambini e per kids, perché è un progetto bellissimo e le bambine hanno un cuore in Dio bellissimo. Amen. Amém? Possiamo pregare per loro? Alzate le vostre mani. Amém, Gesù. Gesù, tu sai, Signore, quanto noi amiamo la Chiesa dei bambini, Gesù. Tu sai, Signore, quanto noi amiamo questo progetto e noi vogliamo che questo progetto, Signore, cresca, Signore. Noi abbiamo questo come qualcosa di molto protetto dentro del nostro cuore, Signore. E, Signore, noi abbiamo pregato, noi abbiamo chiesto direzione, noi abbiamo, Signore, aspettato la risposta del Signore. E oggi noi siamo qui, Signore, con questa coppia, Signore, che presentiamo davanti a Te, Signore, e davanti alla Chiesa, perché noi sappiamo, Signore, che sono stati portati qua, loro non sanno perché sono venuti qua, ma noi sappiamo che il Signore aveva un proposito grandioso nella vita loro. E oggi inizia qualcosa di straordinario, Signore, che un giorno, Signore, noi sentiremo raccontare, Signore, di questa Chiesa che è cresciuta, Signore, così tanto, Signore, che ha dovuto, Signore, rompere le barriere di quella sala che ci sono adesso, Signore, e sono spostati in qualcosa di più grande, Signore. Noi, Signore, dichiariamo, Signore, benedizione sulla vita della Raissa e di Vinícius, Pai. Benedici la loro vita, Signore, il loro percorso, Signore. Benedici, Signore, quello che faranno, Signore. Protegge, Signore. Noi sappiamo che il nemico vuole fermare coloro che si mettono davanti alla tua opera, ma noi dichiariamo, Signore, la tua protezione sulla vita loro, sulla loro casa, sulla loro famiglia, Signore. Signore, la loro casa, Signore, sarà benedetta, Signore. La loro casa sarà prospera, Signore. La loro casa sarà protetta dalla tua presenza, Gesù. Nel nome di Gesù noi benediciamo la loro vita, il loro percorso e questa Chiesa, Signore, questa meravigliosa Chiesa dei nostri bambini, Signore. Noi ti ringraziamo, Gesù. Amém. Amém.
Amen. Gloria a Dio. Credo che sia un motivo di gioia per tutta la Chiesa vedere questa crescita, questa investitura di nuovi leader, persone che sono state scelte da Dio per prendere la responsabilità, l'incarico del suo ministero. Sia Raissa e Marcos che Sandra e Fabio saranno persone che io credo fortemente saranno usate da Dio. Guardate a loro come autorità oggi su questa Chiesa, perché sono leader di questa Chiesa. Saranno persone che avranno l'autorità per imporre le mani, avranno l'autorità per dare consigli, avranno l'autorità per agire spiritualmente nella vita di tutta la Chiesa. Che quindi possiamo accoglierli in questo modo con grande gioia, sapendo che l'opera non è nostra, l'opera è di Dio e ciò che accade è per l'avanzamento del suo regno su questa terra. Amen. Bene, penso che gli avvisi siano finiti, le presentazioni dei leader siano finite, non c'è più niente da presentare, vero? In questi giorni per parlare dei kids, oggi voglio ringraziare il nostro fratello Paolo Cesar. Come vedete abbiamo delle decorazioni nuove oggi in chiesa, qua una statua qua alla mia destra, no? Di 3-4 metri. Abbiamo il fratello Paolo è stato da stamattina alle 8 che è qua in chiesa fino al tardo pomeriggio per fare dei lavori là nella sala dei bambini, abbiamo cambiato il proiettore. Tutto ciò è un segno della Chiesa che avanza, del regno di Dio che avanza su questa terra, e noi ci rallegriamo di tutto questo. Amen. Siete stufi di stare seduti? Volete ritornare in piedi? Bene, allora tutti in piedi, così preghiamo per le decime e per le offerte. Perché è brutto stare sempre seduti così soltanto io in piedi, no? Dopo mi viene gelosia, invidia, mi fate cadere in tentazione. State in piedi insieme a me così non pecco. Amen. Preghiamo per le decime, per le offerte. Tu che hai portato la tua decima, che hai portato la tua offerta, la tua primizia, se l'hai preparata da casa o se durante la lode, durante questi primi minuti del culto hai sentito in cuore di donare qualcosa a quest'opera, per l'avanzamento di quest'opera, in questo momento pregheremo per la tua decima, per la tua offerta, affinché possa essere usata al meglio per il regno di Dio, che possa essere un tassello che faccia prosperare il regno di Dio, ma che allo stesso tempo tu possa raccogliere di questa offerta all'interno della tua casa, della tua famiglia. Noi crediamo nella benedizione che deriva dalla decima, dall'offerta, e crediamo in un Dio che è fedele nel ricompensare. Quindi preghiamo per tutto questo. Signore Gesù, in questo momento, Signore, ti preghiamo per le nostre decime, per le nostre offerte. Ti preghiamo, Signore, per questa forma di adorazione che oggi vogliamo portare a Te, e che, Signore, possa essere un'adorazione sincera, perché, come sta scritto nella Tua parola, Tu ami un donatore gioioso. Ricevi allora le nostre offerte che con gioia oggi vengono portate a Te. Ricevi questa adorazione che possa salire a Te come un profumo di odore soave, a Te gradito, Dio. E ti chiediamo, Signore, che possa essere usata al meglio per la tua opera, affinché questa Chiesa cresca non per il nostro vanto, non per il nostro orgoglio, ma perché il tuo nome possa essere sempre di più conosciuto e glorificato in questa città. Ti chiediamo anche, Signore, che la tua provvisione possa essere sempre presente nelle case di ognuno di noi, nelle famiglie qua rappresentate. Per questo noi ti preghiamo, Signore, nel nome di Gesù. Amen. Amen. Tu che hai portato la tua offerta, puoi portarla. Ci sarà la nostra tesoriera di Eula o Katia là dietro col POS, se vuoi fare la tua offerta con la carta, col bancomat. Ci sono le buste di missioni, carnet missionari, se vuoi aiutare le nostre opere missionarie.
Amen. Non l'ho presentato come avviso della nostra Chiesa, perché effettivamente non è un avviso della nostra Chiesa, ma mi fa piacere poter presentare, abbiamo qua oggi anche due testimonial che fanno propaganda con le magliette, c'è la Josie là dietro, guardate, con la maglietta, anche Paolo. Questa settimana, giusto dal 25 al 28, da giovedì a domenica, ci sarà la seconda edizione qua in Italia dei Leggendarios, no? Questo movimento cristiano che ha benedetto tanti uomini, tra cui il sottoscritto, tra cui me, e per questo motivo mi sento di poterlo pubblicizzare qua in chiesa. So che alcuni di voi già sono iscritti per andare a questo evento di questa settimana, ma so anche che non tutti sono iscritti, no? Quindi se ci fosse qualcuno di voi, uomini, che vuole vivere qualcosa di nuovo, qualcosa di forte, qualcosa che vi possa riposizionare all'interno delle vostre case, qualcosa che vi possa riavvicinare a Dio se magari non vi sentite così vicini, vi consiglio con tutto il cuore di valutare questa opzione. C'è ancora la possibilità di iscriversi, è soltanto sabato oggi, comincerà giovedì. Se volete iscrivervi, vi chiedo di andare a parlare col fratello Paolo, lui saprà darvi molte più indicazioni rispetto a me, ma ciò che posso dirvi è che veramente ne vale la pena. Non resterete delusi da quello che si vive in questi 3-4 giorni alla presenza di Dio. Veramente, con tutto il cuore, se avete la possibilità, non pensateci troppo e iscrivetevi. Amen. Amen. Sono già le 9:15, è giusto l'orologio qua? Sì? 9:15, caspita. Di solito cominciamo un po' prima, ma non c'è problema. Facciamo una preghiera per consacrare questo momento al nostro Signore Gesù. Amen. Gesù, ti ringraziamo, Signore, perché fino adesso ci hai fatto vivere momenti meravigliosi alla tua presenza. Ti abbiamo sentito molto chiaramente in mezzo alle lodi, abbiamo visto il tuo agire, la tua presenza in mezzo a noi. I nostri cuori si sono riempiti di te e ti ringraziamo di questo, Padre. Ma io credo che tu possa fare ancora qualcosa in mezzo al tuo popolo questa sera. Io credo che tu abbia ancora un seme da poter piantare. La tua parola è molto chiara nel dirci che il seme che tu pianti, la parola che tu lanci, non ritorna a te senza aver compiuto ciò che desidera. Per questo io ti prego, Padre, che tu possa compiere la tua totale volontà in mezzo a noi in questa serata. Che questa parola possa essere una parola che trasformi vite, una parola che produca frutto, una parola che faccia sì che la tua volontà venga compiuta in mezzo alla tua Chiesa questa sera. Che tu possa trovare cuori aperti a te, un terreno fertile dove piantare il tuo seme. Questa Chiesa è disposta ad ascoltarti, è disposta a seguirti. Fai di noi la tua volontà, cominciando da questa parola. Per questo io ti prego, Signore, nel nome di Gesù. Amen. Amen. Se volete aprire le vostre Bibbie, oggi non ci abbiamo il proiettore con i nostri amati versetti, e quindi come facciamo oggi che non abbiamo i versetti qua? Chi ha portato la Bibbia oggi? Molto bene, vedo delle Bibbie alzate. Chi ha la Bibbia sul telefono? Allora, chi ha la Bibbia sul telefono, apra la sua Bibbia sul telefono, sblocchi il telefono. Vi do questa opportunità. Sono stato in una chiesa la settimana scorsa in cui c'era scritto: in questa chiesa è vietato accendere il telefono. Proprio a caratteri cubitali sul muro, sul serio, non è uno scherzo. Era una chiesa abbastanza tradizionale. Andrea ha trovato un'ingiustizia a questa chiesa, no? La nostra pastora Andrea.
perché gli ho mandato una foto della chiesa quando il culto stava per cominciare. È una di quelle chiese molto antiche e tradizionali in cui le donne usano il velo, no? Sono obbligate a portare il velo durante il culto, durante la celebrazione. E grazie mille. Però questa chiesa qua, fuori dalla porta della chiesa, ha costruito un campo di calcio, no? C'era una piscina, ha fatto diventare la piscina un campo di calcio. Avevo mandato la foto a mia moglie, ha detto: ma che ingiustizia, gli uomini giocano a calcio, le donne devono tenere il velo. Era una chiesa abbastanza rigida, diciamo, sotto certi punti di vista, ma solo sotto certi punti. Il telefono era uno di questi. Quindi voi che oggi avete l'opportunità di usare il telefono, apritelo nel Salmo 22, leggerò il versetto 16, il 17 e il 18. Qualche giorno fa stavo pregando e ho chiesto a Dio, non so come mai, non so perché mi è venuto da fare questa domanda, no? Ma gli ho chiesto: Dio, perché la croce? No? Perché Dio ha scelto la croce? Potevano esserci molti altri modi di consegnare la propria vita. Perché proprio la croce? E sono sicuro che se voi andate a ascoltare predicatori, leggete libri di pastori, libri di teologia, sentirete decine, centinaia di motivazioni del perché la croce. Ma quello che Dio mi ha portato a sentire nel mio cuore sono 3 motivazioni che io voglio cercare di portarvi tutte e 3 questa sera, anche se non so se ce la farò in questo tempo, ma ci proverò, almeno un paio cercherò di portarvele. La prima motivazione è una motivazione razionale, un razionale che si unisce allo spirituale, no? Perché se Gesù fosse morto, ad esempio, decapitato, come era molto comune all'epoca, sarebbe stato un decapitato come tanti. La croce invece era qualcosa di più speciale, di più individuabile, di più riconoscibile, perché non tutti venivano crocifissi, solo pochi venivano crocifissi. E questo fatto di poter riconoscere, individuare facilmente la croce, fratelli, è qualcosa che ci porta a far sì che noi possiamo veramente andare a intendere, andare a capire che la Bibbia è un libro reale, e lo andiamo a intendere attraverso le profezie bibliche. Leggiamo questo versetto insieme, così poi posso proseguire. Salmo 22, dal versetto 16 in avanti, Davide scrive così: poiché cani mi hanno circondato, una folla di malfattori mi ha attorniato, mi hanno forato le mani e i piedi. Potete ripetere insieme a me questa parte? Mi hanno forato le mani e i piedi. Posso contare tutte le mie ossa. Essi mi guardano e mi osservano, spartiscono fra loro le mie vesti e tirano a sorte per la mia tunica. Sapete, quando è una testimonianza che spesso racconto, non è una grande testimonianza in realtà, ma è un fatto reale, no? Quando io non ero credente, prima di conoscere mia moglie, prima di cominciare a venire qua in chiesa, frequentavo la chiesa cattolica, ma solo così, diciamo, per tradizione. Io non credevo, apertamente parlavo con il prete, il parroco della mia chiesa, dicendo che non credevo. E una cosa che io dicevo, sostenevo molto, molto fortemente, è che io credevo che la Bibbia fosse un libro totalmente falso, no? Fosse un libro scritto da un poveraccio che aveva perso tutto, che non aveva più niente, e che ha scritto questo bel libro in cui c'è scritto che gli ultimi saranno i primi e i primi saranno gli ultimi, no?
così anche lui nella sua povertà, nella sua sfortuna, un giorno avrà la vittoria. Questo era quello che io pensavo della Bibbia. Poi ho cominciato a venire qua, ho cominciato a venire in chiesa, ho cominciato a leggere, a studiare, ho cominciato ad avere intimità con lo Spirito Santo e mi sono accorto che questo assolutamente non è vero. E una delle cose che ci fanno capire che la Bibbia non è un libro falso sono le fonti storiche, è la storia, è l'archeologia, è tutto ciò che riguardano materie che noi possiamo conoscere e studiare. E è interessante che nella Bibbia sono contate, secondo un teologo che ha scritto un'enciclopedia di profezie bibliche, più di 1800 profezie. Nella Bibbia ci sono più di 1800 profezie. Di queste 1800, più di 1800, 500 e poco ancora non si sono compiute. Sono profezie dell'Apocalisse, cose che un giorno succederanno. Ma più di 1200 profezie si sono già compiute. Alcune di queste profezie compiute magari si sono compiute proprio subito dopo che sono state profetizzate, ad esempio come la distruzione di Sodoma e Gomorra, no? È stata profetizzata e subito, è stata distrutta. Altre profezie magari si sono compiute nel corso degli anni, dei secoli, no? Come ad esempio le chiese a cui vengono scritte delle carte nell'Apocalisse. Alcune di queste chiese, le profezie riguardanti quelle chiese sono già compiute, quindi sono profezie che si sono compiute nel corso dei secoli. Ma una gran fetta di queste profezie sono chiamate profezie messianiche, e queste profezie messianiche ci parlano della nascita di Gesù, di come lui ha camminato su questa terra, di come lui è morto per noi, di come lui è risorto. Molte profezie sono profezie che ci parlano di Gesù. E una di queste profezie è proprio quella che noi troviamo nel Salmo 22, in cui Davide scrive: mi hanno forato le mani e i piedi, e dopo scrive: si sono divisi le mie vesti, la mia tunica. Noi troviamo in tutti e 4 i Vangeli questo episodio in cui, dopo che Gesù è salito sulla croce, i soldati romani si sono divisi le vesti di Gesù, si sono divisi la tunica di Gesù. E già qua potremmo dire: sì, questa profezia si riferisce veramente a Gesù. Ma sapete, a me quella che ha sempre colpito di più è la prima parte di questa profezia, quando Davide dice: mi hanno forato le mani e i piedi. E vi spiego storicamente perché mi colpisce di più. All'incirca dal 100 al 200 avanti Cristo, quindi 100-200 anni prima della nascita di Gesù, i romani hanno messo come pena capitale per i criminali, quelli proprio cattivi, la crocifissione, come noi la conosciamo. Quella che Gesù ha subito era, come ho detto, più o meno il 100-200 avanti Cristo. Dici così, 200. All'incirca nel 300 avanti Cristo i greci usavano la crocifissione. Alessandro Magno, dopo che conquistò una città, la città di Tiro, in un giorno mise a morte 2000 persone di Tiro crocifiggendole. Nel 300 avanti Cristo. Dici così, 300. All'incirca nel 400 avanti Cristo i cartaginesi, erano un popolo che ha combattuto contro i romani, usava come pena capitale la crocifissione. 400. Dici 400 così che ti resta in mente questa data. Prima dei cartaginesi la crocifissione in sé non esisteva, ma i persiani nel 500 avanti Cristo, i persiani avevano un'altra pratica. Loro impalavano le persone e foravano le mani e i piedi delle persone per metterli su questo palo. Non erano crocifisse, erano impalate. E questo era il 500 avanti Cristo. Dici 500, così abbiamo didaticamente a memoria queste date. Prima dei persiani, però, non c'era nessuna pratica storicamente conosciuta di foratura di mani o piedi per uccidere qualcuno. Sapete Davide quando è vissuto? All'incirca nel 1000 avanti Cristo, ovvero 500 anni prima che i persiani cominciassero questa pratica.
800 anni prima che i romani mettessero la crocifissione come pena capitale, 1000 anni prima che Gesù venisse al mondo, Davide aveva già profetizzato qualcosa che la storia non può spiegare, perché a quel tempo nessuno forava le mani e i piedi. Io sono un appassionato di storia, quando vedo queste concordanze tra la Bibbia e la storia, io rimango veramente affascinato. E testimonianze come queste, profezie come queste, ci devono portare a credere che la Bibbia è un libro reale. Quindi se Gesù è morto sulla croce, uno dei motivi è perché la croce era facilmente riconoscibile, è perché attraverso la croce noi, guardando le profezie bibliche dell'Antico Testamento, possiamo credere nella Bibbia, possiamo credere in Gesù, possiamo credere nella sua morte per noi. Chi tra di voi magari è un po' razionale come me, che fa fatica, come io facevo fatica a credere nella veridicità storica delle Sacre Scritture, magari attraverso questa profezia potrà dire: caspita, chissà come ha fatto Davide a profetizzare che bucavano le mani e i piedi quasi 1000 anni prima che questo accadesse. Sapete, la Bibbia è un libro unico, è un libro vero, è un libro reale. Se hai qualche dubbio su questo, non serve che io ti convinca, la Bibbia stessa può darti le risposte di cui hai bisogno. Il mio invito verso tutti è sempre quello: hai qualcosa da chiedere, hai qualche dubbio sulla stessa Bibbia, la Bibbia ti può rispondere. In questo libro c'è ogni verità, anche quella sulla croce. Amen. Bene, questo quindi è il primo motivo, possiamo dire uno dei motivi, ma il primo che lo Spirito Santo mi ha parlato, del perché della croce. Ma poi c'è un altro motivo, perché la croce di Gesù carica, porta con sé un messaggio. In 1 Corinzi, al capitolo 1, voglio leggere qualche versetto, ma vi chiedo di seguire me questa volta, perché li leggerò un po' qua e là per non perdere tempo. Leggerò dal versetto 18 in avanti, ma alcuni li salterò. Dice così: poiché la predicazione della croce è pazzia per quelli che periscono, ma per noi che veniamo salvati è la potenza di Dio. I giudei infatti chiedono segni miracolosi e i greci cercano sapienza, ma noi predichiamo Cristo crocifisso, che per i giudei è scandalo, che per gli stranieri è pazzia, ma che per quelli che sono chiamati, tanto giudei quanto greci, predichiamo Cristo, potenza di Dio e sapienza di Dio. Poiché la pazzia di Dio è più saggia degli uomini e la debolezza di Dio è più forte degli uomini. Ma Dio ha scelto le cose pazze del mondo per svergognare i sapienti. Dio ha scelto le cose deboli del mondo per svergognare le forti. Dio ha scelto le cose ignobili del mondo e le cose disprezzate, anzi le cose che non sono, per ridurre al niente le cose che sono, perché nessuno si vanti di fronte a Dio, ed è grazie a Lui che voi siete in Cristo Gesù, che da Dio è stato fatto per noi sapienza, giustizia, santificazione e redenzione. Amen. Voglio che ripetiate insieme a me il primo versetto che ho letto, che è un po' un riassunto di tutto quello che ho letto in realtà. Il versetto 18, potete ripetere come me: poiché la predicazione della croce è pazzia per quelli che periscono, ma per noi che veniamo salvati è la potenza di Dio. Amen. Qual è il messaggio che la croce porta con sé? Qual è il messaggio che la croce carica? È proprio la pazzia della croce. La pazzia della croce. Non vi siete mai fermati a pensare che pazzia c'è nella croce di Cristo? Non vi siete mai fermati a pensare che cosa rappresenta la croce di Cristo? La croce rappresenta quel luogo in cui Dio onnipotente, Dio onnisciente, Dio creatore di ogni cosa, è salito
come il peggiore dei criminali. Non c'è pazzia nella croce. Dio, il creatore di ogni cosa, è salito nel posto in cui saliva il peggiore dei criminali. Questa è la pazzia della croce. La pazzia della croce rappresenta Dio che è morto, ed è morto per qualcuno che non se lo meritava. Non c'è pazzia in questo. La croce rappresenta che Dio è morto, e è morto per qualcuno che non se lo meritava. Oggi noi possiamo dire: no, Dio è morto per i suoi figli, Dio è morto per i suoi amici, perché Gesù ci chiama di amici. Ma quando Dio è morto per noi non eravamo suoi figli, noi eravamo totalmente scollegati da Lui. Quando Dio è morto per noi non eravamo suoi amici, noi non volevamo neanche bene a Dio. Quanti di voi sono nati già amando Dio sopra ogni cosa? Io ho cominciato ad amare Dio sopra ogni cosa sicuramente dopo i miei 21, 22, 23 anni. E prima di allora non amavo Dio sopra ogni cosa, non amavo Dio per niente. Ma sapete, Dio nella pazzia della croce è morto per me quando io non lo amavo per niente. È morto per te quando tu non ti importavi di Lui. Non c'è pazzia in questa croce. La Bibbia dice, sai, forse per un giusto qualcuno potrebbe anche morire, ma Gesù è salito su quella croce per salvare persone che di giusto non ci avevano niente. Forse oggi che noi crediamo, che ricerchiamo la santità, potremmo dire che siamo giusti, ma quanti veramente qua potrebbero dire io sono giusto? Quanti qua oggi che già siete convertiti, che già conoscete Gesù, che già avete gustato esperienze con lo Spirito Santo, potrebbero dire io sono giusto, io sono senza peccato, io sono santo? Se potete dirlo, gloria a Dio per la vostra vita. Io non posso dirlo, e se non posso dirlo oggi, figuratevi 15 anni fa. Ma Gesù non è morto per me oggi che sono giusto. Oh, ci provo. Gesù è morto per me più di 15 anni fa, quando io non ero giusto, quando io non lo meritavo. Che pazzia che è la croce. Non vi sembra una cosa così sconvolgente? La pazzia della croce, la pazzia di un simbolo che era il simbolo di condanna a morte, che è diventato il simbolo di salvezza eterna. Questa è la pazzia della croce. Gesù su quella croce ha messo sottosopra ogni valore del mondo, ogni modello, ogni sistema che c'era nel mondo. Gesù su quella croce ha messo tutto sottosopra. Dio onnipotente è morto per i peccatori. Dio onnipotente è salito come un criminale. Su quella croce ogni valore di questo mondo è stato messo sottosopra. Su quella croce ogni sistema di questo mondo è stato messo sottosopra. Questa è una delle cose più belle che Gesù è venuto a fare. Quando Dio ha creato la terra, al sesto giorno ha creato l'uomo. E quando Dio ha creato l'uomo, ha detto all'uomo che sarebbe stato autorità sulla terra. Dio ha dato a noi, esseri umani, autorità su questa terra. La terra era sotto il nostro governo, pensate. Ma poi cos'è successo? Che l'uomo ha peccato. E quando l'uomo ha peccato, sapete cos'è successo? La Bibbia dice che chi pecca diventa schiavo del peccato. Quando l'uomo ha peccato ha perso la sua autorità.
e l'ha consegnata a Satana. Quando l'uomo ha peccato, ha consegnato il governo che Dio aveva dato a lui, che Dio aveva dato a noi, al maligno. Per questo nella prima lettera di Giovanni la Bibbia ci dice: il mondo giace sotto il dominio del maligno. Come mai giace sotto il dominio del maligno se eravamo noi a governarlo? Perché noi abbiamo consegnato a lui l'autorità su questo mondo. Abbiamo consegnato a lui il governo su questo mondo. E voglio fare una parentesi che non c'entra propriamente con la parola, ma voglio che questa cosa possa entrare nelle nostre menti. Quando noi ci inginocchiamo davanti al peccato, quando noi ci inchiniamo davanti al maligno, davanti a Satana, noi non soltanto stiamo cadendo, noi non soltanto stiamo peccando, noi stiamo consegnando a lui l'autorità che Dio ci ha dato. E fratelli, Dio ci ha dato grandi autorità. Ci ha dato autorità sulle nostre famiglie, ci ha dato autorità come mariti e come mogli, ci ha dato autorità come figli, ci ha dato autorità come genitori. Ma ogni volta che come Adamo noi cadiamo, che come Adamo noi ci inginocchiamo davanti al peccato e diventiamo schiavi del peccato, così come la Bibbia dice, noi stiamo consegnando questa autorità al nostro nemico. Per questo succedono tante cose brutte nelle nostre case, per questo succedono tante cose brutte nelle nostre famiglie, per questo succedono cose brutte nelle nostre relazioni, nella nostra vita finanziaria. Perché? Perché noi consegniamo un'autorità che Dio ci ha dato e la diamo al nostro nemico, affinché lui possa diventare autorità sulla nostra vita, affinché lui possa diventare autorità sulle nostre case, sulla nostra famiglia. E questo succede in ogni ambito della nostra vita, non solo sulle nostre case, succede nella nostra vita ministeriale. Se un ministro di Cristo casca, si inginocchia al peccato, consegna l'autorità spirituale che Dio gli ha dato al nemico. Per questo oggi vediamo in chiesa tanti lupi travestiti da pecore, perché il nemico ha preso autorità spirituale che noi gli abbiamo dato quando ci siamo inginocchiati davanti a lui. È molto importante che noi capiamo questa cosa. Non possiamo inginocchiarci davanti al nemico così come Adamo ha fatto quel giorno. Non possiamo inginocchiarci davanti al peccato, perché ogni volta che noi ci inginocchiamo noi stiamo dando autorità al nemico di agire sulla nostra vita. Noi consegniamo a lui l'autorità che Dio invece aveva consegnato a noi come sacerdoti, come suoi ministri, come suo popolo, come gente santa, come un popolo eletto, come un sacerdozio reale. Dio ci ha dato questa autorità, ci ha investito, ci ha incaricato, ma quando noi ci inchiniamo davanti al peccato, noi questa autorità la consegniamo al nostro nemico. E per questo motivo il mondo giace sotto il dominio del maligno, così come la Bibbia ci dice. E visto che il mondo giace sotto il dominio del maligno, il mondo è governato da sistemi, da valori, da modelli che non sono quelli che Dio vuole, che non sono quelli che la Chiesa dovrebbe vivere, ma sono quelli che il maligno che governa il mondo ha messo in mezzo a noi. E quello che Gesù è venuto a fare su quella croce è stato proprio distruggere l'opera del maligno. C'è scritto così in 1 Giovanni 3,8: per questo è stato manifestato il Figlio di Dio, per distruggere le opere del diavolo. La croce ha anche questo significato. Gesù è venuto per mettere sottosopra i sistemi di questo mondo, quello che il mondo pensa che sia giusto, quello che il mondo pensa che deve vivere. Gesù è venuto a metterlo sottosopra. Lui si è manifestato su quella croce. Vi ricordate quando lui era sulla croce, quando ha esalato l'ultimo respiro? Non un credente, ma un centurione romano ha fissato gli occhi su di lui e ha detto: lui veramente è il Figlio di Dio. Gesù si è manifestato su quella croce e quando si è manifestato lui ha distrutto l'opera del maligno. Perché la pazzia della croce? Perché per il sistema del mondo di cui abbiamo parlato, questo sacrificio di Gesù è incomprensibile. Abbiamo letto prima, per la croce che per i greci è pazzia,
che per i giudei è scandalo, per il mondo il sacrificio di Gesù è incomprensibile. Nessuno può capire nella sua sana coscienza come mai Dio dovrebbe essere morto per noi. È pazzia. Nessuno potrebbe capire come mai un essere onnipotente e estremamente santo sia morto per chi santo assolutamente non è. È pazzia. E il mondo non può comprendere questo. Abbiamo letto 1 Corinzi 1,18, poiché la predicazione della croce è pazzia per coloro che periscono. È pazzia per loro. Ma per noi che veniamo salvati è la potenza di Dio. Che cosa significa questo? Che cosa significa? Perché per noi che siamo salvati, la predicazione della croce, la croce di Cristo è potenza di Dio. Perché? In cosa notiamo la potenza di Dio sulla croce? Nei miracoli, nelle guarigioni. Sulla croce noi non vediamo né miracoli né guarigioni. Sì, c'è quel versetto di Isaia 53, no? Che dice: egli è stato trafitto a causa delle nostre iniquità, era le nostre colpe che portava su di lui, e mediante le sue lividure noi siamo stati guariti. Ma quella guarigione di cui ci parla Isaia non è una guarigione fisica, non è una guarigione da malattie, è una guarigione spirituale, quella di cui ci sta parlando. E quindi in che modo, se oggi noi riconosciamo la potenza di Dio attraverso segni, prodigi, attraverso guarigioni miracolose, attraverso miracoli stessi, attraverso parole di conoscenza, rivelazioni, in che modo sulla croce noi possiamo vedere la potenza di Dio? Perché lì non ci sono stati né miracoli né guarigioni. In che modo? Perché c'è scritto: per noi che veniamo salvati, la croce è potenza di Dio. Per noi che veniamo salvati. Cos'è che ci porta alla salvezza? Facciamo un processo logico. Cos'è che ci porta alla salvezza? Chiesa B-Church, interrogazione di teologia. Cos'è che ci dà salvezza? Vi prego, una risposta, almeno una, non vi sento. Almeno una, ce ne sono tante di possibili, no? Dopo ve ne dirò una io, magari la azzecca qualcuno di voi, ma almeno una. Cos'è che ci porta alla salvezza? Ah, che bello! Bene, così mi piace. Qualcuno ha detto la grazia e la fede, non ho sentito chi? L'amore, molto bene. Noi siamo salvi proprio attraverso il sacrificio di Gesù che è morto per noi perché ci ama, e ciò che ci dà salvezza è la grazia che quel giorno è stata versata su di noi, e per ottenere la grazia ci serve la fede. Tutte risposte giuste, non era difficile, avete visto? Molto bene. Ma prima della fede, sapete, c'è qualcosa che noi dobbiamo fare. È giusto? Tutto quello che sto detto è giusto. La grazia ci salva mediante la fede in Cristo Gesù, nel suo sacrificio per noi. Ma prima della fede c'è qualcosa che noi dobbiamo fare per essere salvati. 2 settimane fa Giacomo ha predicato una parola su maturità, non so se vi ricordate, e è partito da alcuni versetti, Ebrei capitolo 6, versetti 1 e 2, che ci parlano delle fondamenta di noi cristiani, i fondamenti della dottrina cristiana. Spero che vi ricordiate quali sono, perché sono i fondamenti della nostra fede, ma se non ve li ricordate li ripassiamo velocemente. Ravvedimento dalle opere morte, fede in Dio, dottrina dei battesimi, dottrina dell'imposizione delle mani, dottrina della risurrezione dei morti e del giudizio eterno. Queste sono le fondamenta della nostra fede, e queste fondamenta, come mi sembra era stato detto anche da Giacomo, sono messe in ordine cronologico nella vita cristiana. Prima c'è il ravvedimento, poi arriva la fede, poi succede il battesimo, e dopo del battesimo noi viviamo esperienze di imposizione delle mani, sapendo che alla fine dei tempi ci sarà la risurrezione dei morti prima che avvenga il giudizio eterno, il giudizio finale. È una linea cronologica della vita cristiana che comincia dal
ravvedimento. Il ravvedimento è la base della nostra salvezza. Quando in Atti 2 lo Spirito Santo è sceso con potenza sulla Chiesa, in molti dicevano: anch'io voglio lo Spirito Santo, anch'io voglio fare cose prodigiose. Pietro disse loro: ravvedetevi e siate battezzati per il perdono dei vostri peccati e poi riceverete lo Spirito Santo di Dio. Terzo step, ricevere lo Spirito Santo. Secondo step, battesimo per il perdono dei peccati, ma primo step, ravvedimento. Il ravvedimento è sempre alla base, è sempre il primo passo della nostra vita cristiana. Ma è ciò che ci porta alla salvezza. Ma affinché il ravvedimento abbia veramente un effetto nella nostra vita, c'è bisogno di qualcos'altro, sapete? Perché il ravvedimento da sé non servirebbe a niente. Io mi ravvedo, mi pento di ciò che ho fatto, ma se solo io mi pento e non c'è qualcos'altro che deve avvenire, il ravvedimento non serve a niente. Sapete cos'è l'altra cosa che deve avvenire? L'altra cosa che deve avvenire è la potenza di Dio, quella potenza che si è manifestata sulla croce. In Numeri, al capitolo 14, c'è un episodio che è molto conosciuto. Il popolo di Israele è appena uscito dall'Egitto, no? Dalla schiavitù. Dio lo ha condotto fino alla terra promessa. Quando sta per entrare nella terra promessa, Mosè manda 12 esploratori a esplorare la terra. 10 di loro però tornano con un relatorio, non si dice relatorio in italiano, ma spero che abbiate capito, un report brutto di questa terra. Dicono: no, ci sono i giganti, non entriamo, non riusciremo a conquistare la terra promessa, andiamo via. E tutto il popolo comincia a mormorare: Mosè, perché ci hai portato fino a qua? Era meglio restare in Egitto. Insomma, succede veramente una gran confusione e Dio si arrabbia tantissimo col popolo di Israele. Dio li aveva condotti fino alla terra promessa, lì dovevano entrare, era quello che era stato promesso fino da Abramo, Isacco, Giacobbe, erano lì, potevano prenderla, ma decidono di ritornare indietro e Dio si arrabbia. E quando Mosè capisce che Dio si è arrabbiato, Mosè, che aveva a cuore il suo popolo, fa una preghiera a Dio e gli dice così: ora si mostri, ti prego, la potenza del Signore nella sua grandezza. Puoi ripetere con me? Ora si mostri, ti prego, la potenza del Signore nella sua grandezza. Perdona, ti prego, l'iniquità di questo popolo. Perdona, ti prego, l'iniquità di questo popolo. Mosè sta dicendo: Dio, si mostri la potenza della tua grandezza, facci vedere la tua grande potenza. Potrebbe pensare: che cosa vuoi che ti faccia vedere? Il mare che si apre? Cosa vuoi che ti faccia vedere? La colonna di fuoco? Cosa vuoi che ti faccia vedere? Morti che risorgono? No, la potenza della grandezza di Dio sta nel perdono di Dio. La potenza che c'era su quella croce, quella potenza che noi salvati conosciamo, è la potenza del perdono di Dio. Noi salvati possiamo conoscerla, perché quando noi viviamo un vero ravvedimento, quando noi viviamo un vero pentimento, questo perdono ci raggiunge. E il perdono di Dio è molto più forte di mari che si aprono, di morti che risuscitano. Il perdono di Dio è la potenza di Dio. Fratelli, la pazzia del messaggio della croce sta nel fatto di dire: tu non lo meriti, tu dovresti esserci tu su quella croce, dovresti esserci tu, io e te dovremmo essere su quella croce. Ma sai una cosa? Io ti perdono. La pazzia della croce è un Dio che ti dice: io ti perdono. Ti ricordi quella cosa brutta che hai fatto nella tua casa? Ti ricordi il modo in cui hai trattato tua moglie? Ti ricordi il modo in cui hai trattato tuo marito? Io ti perdono. Vieni a me, io ti perdono.
Ti ricordi il modo in cui hai trattato tuo figlio? O il modo in cui hai risposto a tua mamma, a tuo papà? Vieni a me, io ti perdono. La pazzia della croce è un Dio che è disposto a perdonare me e te per qualsiasi cosa abbiamo fatto. Che la pazzia della croce possa raggiungere i nostri cuori e che già a partire da questa sera chi sente di avere un debito con Gesù possa con il cuore aperto andare a Lui, perché Gesù è disposto a perdonarti, perché Lui è salito su quella croce ancora prima che tu peccassi, ancora prima che tu facessi qualcosa di sbagliato, ancora prima Lui è salito su quella croce per te, affinché tu potessi andare a Lui e potessi sentire: io ti perdono. Amen. Posso chiederti di alzarti in piedi? Avrei ancora un terzo perché, ma siamo già avanti con l'orario e ve lo risparmio. Ma vorrei che questa sera tu non sottovalutassi il perdono di Dio. Io non lo so quello che tu passi durante la giornata, non so quello che tu vivi o che hai vissuto. Ma il messaggio della croce, la pazzia della croce è sempre lo stesso. Dio ha le braccia aperte per un cuore che si ravvede, per un cuore pentito. Ha le braccia aperte e il suo perdono è disponibile per tutti quanti noi. E io vorrei fare un qualcosa con te in questo momento finché la lode suona. Vorrei che, senza che usciate qua fuori, se qualcuno vuole uscire qua fuori può venire, ma non voglio che vi sentate obbligati a farlo. Però vorrei che tutti quanti voi chiudeste i vostri occhi e abbassaste le vostre teste, così che non guardate la persona che vi sta intorno, non guardate chi c'è vicino a voi. Deve essere una cosa tra voi e Dio. Chiudete i vostri occhi, abbassate le vostre teste. Che tu in questo momento ti riconciliassi con Dio, se c'è qualcosa da riconciliare, sapendo che il suo perdono è disponibile per te, che su quella croce Lui ha fatto una grande pazzia, è morto per te, per amore per te, un amore pazzo e sconfinato per te, e Lui è disposto a perdonarti. E se tu te la senti, senza venire qua davanti, ma se tu te la senti di fare un passo in più verso di Lui, vorrei che tu alzassi la tua mano dal tuo posto, se vuoi che qualcuno venga a pregare per te, se senti che hai la necessità di questo, se senti che hai la necessità di una preghiera speciale per ricominciare questa vita insieme a Dio, chiedendo e ricevendo da Lui il perdono. Se non te la senti, se vuoi che sia un momento di intimità con il Padre, non c'è nessun problema, prega Dio, chiedi a Lui scusa, chiedi a Lui perdono, chiedi a Lui che ti possa riconciliare completamente con Lui. Ma se alzerai la tua mano, sai che qualcuno verrà a pregare per te e ti aiuterà in questa riconciliazione. Io mi arrendo
in me e ora sono sul tuo altare, versa il tuo fuoco, consuma ogni parte del mio cuore, brucia con forza in me e ora sono sul tuo altare, versa il tuo fuoco, consuma ogni parte del mio cuore, brucia con forza in me. Ora sono sul tuo altare, versa il tuo fuoco, consuma ogni parte del mio cuore, brucia con forza in me. E ora sono sul tuo altare, versa il tuo fuoco, consuma ogni parte del mio cuore, brucia con forza in me. Sul tuo altare, versa il tuo fuoco, consuma ogni parte del mio cuore, brucia con forza in me. Ora sono sul tuo altare, versa il tuo fuoco, consuma ogni parte del mio cuore, brucia con forza in me. Ringraziamo Signore per questa serata meravigliosa. Ti ringraziamo perché possiamo contemplare la tua bellezza negli occhi delle persone, in lacrime la tua presenza. Ti ringraziamo perché ci fai partecipi del tuo spirito e ogni giorno la tua bontà si rinnova in mezzo a questa chiesa. Sappiamo che hai tanto da fare nella vita di ognuno di noi e sappiamo che anche noi dobbiamo condividere questa croce con te, che questa chiesa possa essere una chiesa ravveduta, una chiesa che ha gustato il perdono della tua potenza, quella di cui ci hai reso disponibili, partecipi su quella croce.
che questa chiesa possa essere una chiesa che ogni giorno possa pentirsi dei propri peccati e ogni giorno ricevere questo perdono e sentire la gioia di ritornare a vivere l'intimità con te. Che questa chiesa possa essere anche una chiesa che impari a condividere quella croce che tu hai portato, così come tu ci hai lasciato scritto: chi vuole essere un mio discepolo prende la sua croce, rinuncia a se stesso e mi segua. Che questa sia una chiesa di seguaci. Vogliamo andare dietro a te, Gesù. Vogliamo andare dietro a te, riconciliati con te, perdonati da te, avendo una vita nuova in te. Vogliamo andare dietro a te, Padre, vogliamo andare dietro a te. Signore, rendici partecipi da questa croce, rendici partecipi. Fai che possiamo morire a noi stessi per vivere in te, per donare la nostra vita in te. Nel nome di Gesù, Signore, nel nome di Gesù, benedici la tua Chiesa. Per questo io ti prego questa sera, noi ti preghiamo, nel nome di Gesù. Amen. Amen. Grazie a Gesù, grazie a Dio per questa serata meravigliosa, la sua presenza. Dobbiamo festeggiare i nostri compleanni prima di terminare. C'è qualcuno che ha compiuto gli anni questa settimana? La Cassiana ha compiuto gli anni. Cassiane, è vero? Vediamo se fa come suo marito e scappa via. Pastore James, hai compiuto gli anni questa settimana? No? Benvenuti, benvenuti. Cassiani, qualcun altro che ha compiuto gli anni? Alex, è vero? Vai Alex, per piacere, Alex Junior. Forza Alex. Amen. Possiamo stendere le nostre mani verso di loro per benedire la loro vita? Mais um. Vieni signorina. Signorina. Celeste, lo sapevo, Celeste. Amen. Stendiamo le nostre mani, preghiamo per loro. Signore Gesù, mettiamo in questo momento davanti a te la vita di questi nostri fratelli, sorelle, di Cassiani, di Celeste, di Isaac, di Alex. Che Signore tu possa benedire questo loro nuovo anno, riempiendolo della tua gioia, della tua allegria, della pace che viene da te, della salute che viene da te, ma più di ogni altra cosa ti chiediamo che la tua presenza possa essere sempre nei loro cuori in questo anno. Per questo ti preghiamo nel nome di Gesù. Amen. Tanti auguri a voi, tanti auguri a voi, tanti auguri a voi, tanti auguri a voi. Parabéns pra vocês nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida.
Amém. Volevo fare qualcosa di speciale, volevo chiamare a sorella Goia qua davanti. Sorella Goia, vieni qua. Lei non sa niente, non sa neanche perché sta venendo qua. Amém. Vieni qua, sorella Goia. Non aver paura. Nossa sorella Goia è quella che prende cura della nostra in casa Shalom, dove ci sono anch'io, vero? Lei ha perso una persona, un familiare, 3 settimane fa? 3 settimane fa. E loro hanno dovuto viaggiare, andare a portare il corpo, la salma, fino in Africa. E sapete, quando si perde qualcuno della famiglia è già difficile di suo, vero? E loro hanno dovuto vivere un processo molto difficile e portare la salma in un posto così lontano. Hanno fatto 2 giorni e mezzo di aereo, dormendo in aeroporto. Noi abbiamo accompagnato questo percorso, sappiamo quello che lei ha passato, quello che ha vissuto la sua famiglia. E oggi come Chiesa sapete che noi predichiamo questo, noi predichiamo che siamo Chiesa. Noi volevamo raccogliere un'offerta, perché per portare questa salma così lontano hanno speso migliaia e migliaia di euro. Hanno preso soldi da dove non c'era soldi. Hanno fatto quello che dovevano fare, vero? E oggi la cantina della chiesa, quello che mangiate lì, sarà tutto devoluto alla famiglia della sorella Goia. E in questo momento, se prendete un cesto, noi facciamo questo come chiesa. Noi facciamo questo come chiesa, noi facciamo questo perché siamo una famiglia, lo sapete, noi facciamo questo perché siamo lontani da casa, alcuni sono vicini come Enrico, ma la maggior parte di noi siamo lontani da casa. E vogliamo benedire questa famiglia che sta benedendo tanto. Sapete il cuore della sorella Goia? Sapete quanto questa sorella ha il cuore di Cristo e ci fa ancora cambiare di più quando siamo vicini a lei. Lei è qualcosa di inspiegabile nella presenza del Signore. Quindi in questo momento io volevo che come Chiesa vi muovete, come Chiesa venite qua a donare qualcosa lo sappiamo che noi non ci riusciremo a donare tutto quello che lei ha speso, che la sua famiglia ha messo. È un dolore, è una perdita, ma anche dopo rimane questo buco nel loro. Io so che lei aveva i fondi per le scuole della sua figlia e ha preso tutti i fondi per le scuole della sua figlia. E io credo che Dio ti darà in doppio quello che hai fatto, sai, sorella Goia, perché hai un cuore bellissimo nella presenza del Signore. Amen? Prima di venire qua, vogliamo fare una preghiera per la sua casa, per la sua famiglia, che non abbiamo avuto questa opportunità di ancora fare perché sono dovute partire. Amen? Perché Dio restauri, rinnovi, che Dio faccia solo quello che solo Lui sa fare. Noi non possiamo fare, noi non possiamo guarire il loro cuore, ma Dio può fare. Amen? Preghiamo. Padre, in nome di Gesù. Signore, come famiglia, come Chiesa, in questo momento, Signore, noi vogliamo, Signore, accogliere la famiglia della sorella Goia, pregare per loro, Signore, pregare per questa perdita, Signore, pregare per i figli, Signore, di domingo, Signore, che sono rimasti qua, Signore, per la moglie, Signore, che hanno avuto questa perdita molto forte, Signore, per la famiglia della sorella Goia, Signore. Spirito Santo, che o Signore possa consolare la sua famiglia, portare, Signore, ancora una volta la gioia, Signore, l'allegria che solo il tuo Spirito Santo può fare, Signore. Signore, noi ringraziamo, Signore, a Dio perché noi abbiamo, Signore, lei qua che fa parte di questa Chiesa, che ci aiuta, che ci dona tutto il suo tempo con tutto il suo cuore, Signore. Noi benediciamo questa famiglia, Signore, preghiamo, Signore, vogliamo onorarli, Signore, consegnando, Signore, ciò che il Signore mette nel nostro cuore, Signore. Nel nome di Gesù.
Amém. Amém. Possiamo terminare la nostra serata, se vuoi fare così con le tue mani, se non vuoi farlo non c'è problema, ma che la benedizione di Dio possa essere su di te e sulla tua famiglia, che la sua gioia, la sua allegria possano riempire la tua casa, che la sua unione possa restaurare rapporti, che la sua salute possa essere con voi, la sua pace possa essere con voi, e chiediamo a Dio che l'amore di Dio Padre, che la grazia di suo Figlio Gesù Cristo e che la comunione con lo Spirito Santo di Dio siano con tutti quanti noi, e come uno in Cristo possiamo dire Amen. Dio vi benedica tutti quanti.